Il 14 marzo è il Pi Greco Day, ovvero una giornata dedicata alla costante matematica più famosa al mondo. In Italia centinaia di scuole hanno aderito alla sfida con decine e decine di team che online in contemporanea si sono sfidati con formule e numeri. Anche al MIUR nella mattinata di mercoledì si sono tenute gare e sfide tra scuole alla presenza della ministra Valeria Fedeli. In provincia di Frosinone diversi gli istituti che hanno voluto rendere omaggio al Pi Greco, che tecnicamente indica il rapporto tra la circonferenza ed il diametro del cerchio. L'Istituto Comprensivo 3 di Sora per l'occasione ha organizzato un'intera giornata dedicata al Pi Greco, con giochi e gare a base di calcoli svolti in tutti i plessi, dall'infanzia alla scuola primaria e fino alla scuola secondaria. Un'iniziativa che sognavamo da anni di attivare e quest'anno insomma ci siamo cimentati in questa nuova prova per stimolare l'interesse nei nostri alunni di tutto il comprensivo, dalla scuola infanzia alla scuola media. Questo stimolo a mettersi in gioco, perché la modalità è giocosa e ludica, per riappassionarli a una disciplina che viene a volte vista anche in modo così timido da parte dei ragazzi, anzi qualcuno pensa di non essere in grado di ragionare in modo matematico. E oggi si stanno svolgendo anche le gare online, ci sono gruppi di alunni, mi hanno detto poc'anzi che proprio una nostra classe è al 6° posto in questo momento nel prosieguo della gara, nello sviluppo della gara a livello nazionale. Questa attività, che è alternativa al solito e tradizionale modo di insegnare questa disciplina, è stata presa con entusiasmo dai ragazzi ma soprattutto dalle insegnanti. È stata voluta fortemente dalle insegnanti di matematica di tutto l'istituto, ma accolta e sostenuta con altrettanto entusiasmo da tutti i docenti dei vari ambiti. Nella sala Cineforum della scuola Facchini, alla presenza di docenti e familiari degli alunni, la dirigente Marcella Petricca ha voluto premiare a conclusione della giornata i vincitori di alcune categorie. In particolare sono stati consegnati riconoscimenti ai primi 3 classificati della gara di memoria, che sono riusciti a memorizzare oltre 220 cifre decimali del Pi Greco. Premiati con medaglia anche i primi 3 classificati della gara di scacchi. L'Istituto Comprensivo 3 di Sora da anni è centro di riferimento per i giochi matematici della Bocconi e nell'occasione la dirigente ha premiato i primi 3 classificati nelle gare di autunno per le diverse categorie. Per la categoria CE, quarta e quinta elementare, i primi 3 classificati del plesso Achille Lauri e della scuola Alberto La Rocca. Consegnato il riconoscimento anche ai primi 3 classificati per i giochi matematici della Bocconi nella categoria C1, prima e seconda media, ed ai primi 3 classificati per la categoria C2, terza media. Il Pi Greco Day vuole essere l'occasione per avvicinare tutte le ragazze ed i ragazzi alla matematica. In questo modo, se non altro, stiamo coltivando in questi ragazzi proprio il riappassionamento a una disciplina che comunque è immanente in tutti noi nella vita quotidiana, e i ragazzi l'hanno accolta con vero piacere. C'è anche una parte così godereccia, chiamiamola, infatti sono stati autoprodotti da insegnanti ed alunni dolcetti, alimenti a forma di Pi Greco.